Finito lo stato di emergenza, si apre una nuova fase nella gestione del Covid. Cadono diversi obblighi, ma non quello del vaccino per il personale sanitario, in vigore fino a fine anno. Se insegnanti ultra cinquantenni ora possono tornare al lavoro con un tampone negativo, non così per medici e infermieri. Chi non è immunizzato viene sospeso. Assenze che si sommano quelle del personale positivo e che incidono sulle strutture ospedaliere, anche naturalmente sull'azienda ospedale Università di Padova. I numeri sono numeri importanti perché abbiamo 288 colleghi tra infermieri, medici, operatori sociosanitari che sono attualmente positivi al virus. A questi si aggiungono 113 sempre personale sanitario sospeso perché non ha fatto appunto il vaccino. A Padova devono fare i conti con 400 lavoratori in meno e turni da ridistribuire sui colleghi. Il fatto che abbiamo del personale assente cosa comporta? Comporta all'interno dell'organizzazione delle rivisitazioni dei turni di lavoro. Un impegno riorganizzativo in più per gli ospedali, che devono anche affrontare liste d'attesa che si sono allungate per visite e interventi non urgenti rimandati durante la pandemia e che ora bisogna recuperare.